pezzetto di mare. Lo scorso 18 maggio avrebbe dovuto esserci lui a cantare la sua canzone all'inaugurazione del Teatro Flamingo, ma Giorgio Faletti non poté essere presente, probabilmente già colpito dal male che poi avrebbe avuto il sopravvento. Giorgio mandò per l'occasione una lettera che è stata letta in sala e che è un po' il manifesto della sua ilbanità. Cari amici, c'era scritto, sarebbe stato per me un piacere e un onore inaugurare questo spazio con un mio spettacolo. Purtroppo la vita a volte mette molto più ingegno nell'infilare bastoni fra le ruote che non nell'aiutare gli esseri umani a realizzare i loro sogni. Penso tuttavia di essere stato sostituito più che degnamente da questo gruppo di persone che è un piacere definire amici oltre che artisti. Personalmente, da quando sono arrivato su questo scoglio e ne sono stato conquistato, ho sempre pensato che un giorno avrei scritto una canzone che parlasse dell'Elba. Dato che sono uno che si prende i suoi tempi, quella canzone ci ha messo 20 anni per venire fuori, ma al momento giusto è nata in poco tempo, nel giro di 2 ore, come tutte le cose che vengono da dentro, frutto dell'emozione e non solo della volontà. L'ho affidata alle persone che avete visto su questo palco, certo che il loro talento e l'amore che nutrono per quest'isola l'avrebbero fatta volare nel modo migliore. Spero che nell'ascoltarla proviate la stessa emozione che ho provato io nello scriverla, quando un giorno mi sono affacciato alla finestra e, secondo la regola che spesso si guarda ma non si vede, ho scoperto ad un tratto di essere in possesso di un grande privilegio. Da casa mia si vede il mare. Un abbraccio a tutti, Giorgio Faletti.